feriti in un giorno di pioggia, cacciati via dalla nostra terra, che un tempo sì chiamava Italia, uscì sconfitta dalla guerra. Hanno scambiato le nostre radici con un futuro di scarpe strette, e mi ricordo faceva freddo l'inverno del 47. E per le strade un canto di morte, come di mille martelli impazziti, le nostre vite imballate alla meglio, i nostri cuori ammutoliti. Siamo saliti sulla nave bianca come l'inizio di un'avventura, con una goccia di speranza, dicevi non aver paura. Capace di sbriciolare montagne, a lui bastava una carezza, ma la sua forza, la forza di un padre, giorno per giorno si consumava. Ma andando davanti alla finestra, fissava un punto nel vuoto e diceva: come si fa a morire di malinconia per una terra che non è più mia? Che male fa lasciato il mio cuore dall'altra parte del mare. Scesi dalla nave bianca, i bambini, le donne e gli anziani ci chiamavano fascisti, eravamo solo italiani, italiani dimenticati in qualche angolo della memoria, come una pagina strappata dal grande libro della storia. Come si fa a morire di malinconia per una vita che non è più mia? Male fa se ancora cerco il mio cuore dall'altra parte del mare. Arriverai sul mio paese. Carezzami, ti prego, il campanile, la chiesa, la mia casetta. Fermati un momentino, soltanto un momento, sopra le tombe del vecchio cimitero. E digli ai morti, digli, ti prego, che non dimentichiamo. Oggi, 10 febbraio, ricorre il giorno del ricordo, istituito nel 2004, per non dimenticare i caduti dalmati e istriani delle foibe, cavità naturali utilizzate come strumento di morte durante il regime jugoslavo di Tito, nonché l'esodo degli stessi come profughi verso una terra straniera.
È importante, quindi, commemorare questa nera pagina di storia, a lungo dimenticata, ignorata, addirittura negata, per trasmetterla ai giovani e sensibilizzarli su questa dolorosissima vicenda che appartiene alla nostra storia, rendendo al contempo giustizia alle vittime dell'eccidio. C'era una volta un paese a forma di triangolo. Partiva dalla campagna e dai monti e scendeva giù, tra cascate, fiumi e torrenti, ad affacciarsi sul mare che lo abbracciava tutto intorno, su due dei suoi tre lati. Era così bello, così vario quel paese, nel suo alternarsi di boschi, querce, pini, rocce, fiumi che scendevano giù a confondersi con le acque salate del mare, che cominciò col piacere perfino ai dinosauri che lo abitarono tranquilli fino alla loro estinzione, come piacque ai primissimi esseri umani che popolarono il mondo. Protetto, secondo la leggenda, da tre fate, e però maledetto da qualche strega, di cui non si sa il nome. La sua bellezza, come succede molto spesso alle donne, finì per condannarlo a un destino perenne di violenze, di stupri, di appropriazioni. Piaceva troppo, piaceva a tutti. Sopravverranno le catastrofi e le rovine. Trionferà il caos. Ma di tanto in tanto verrà anche l'ordine. La pace si instaurerà di nuovo tra le guerre. Le parole umanità, libertà, giustizia ritroveranno qua e là il senso che noi abbiamo tentato di infondervi. Ho cominciato piccolissima a esercitarmi a scappare, come se inconsciamente, inconsapevolmente, sapessi di dovermi preparare a scappare in grande, con un esilio che avrebbe sconvolto per sempre la vita della mia famiglia e anche la mia. Pensi che muovere il mondo, inventando il coraggio anche là dove di suo non ci sarebbe stato, sono soprattutto due sentimenti, la paura e la speranza. Però è vero solo a metà, nel senso che l'amore conta proprio perché ha molto a che vedere con la speranza. Amore è speranza e quindi fiducia in sé, nell'altro o nell'altra, speranza nel futuro, nella vita in generale. Noi che siamo venuti via, perdendo tutto, siamo figli di questo, della paura e della speranza. Ma io, perché scappavo da piccola? Mai che io senta la parola fuga senza che mi tremino i polsi, senza che subito mi prenda un senso d'attesa, senza che mi senta pronta ad andare. E i cimiteri a Pola sono due. Mi piace il cimitero. Leggo sulle lastre di marmo i cognomi e mi sembra di capire la storia. Anche me stessa dentro la storia. Vai, guardi, leggi e capisci che è assolutamente vero. Avevo cominciato con la bellezza. Volevo ritrovare la mia bellezza di nata in Istria. Non ho più la casa, il giardino, la strada in cui sono stata bambina. Ho perso il mio romanzo infantile. Ho vissuto, o meglio, sono stata costretta a vivere. Un taglio, una cessura definitiva tra quello che era e quello che è. La mia vita è cominciata in un modo e poi, trac, è continuata in un modo totalmente diverso. E adesso voglio recuperare, almeno, la bellezza. Non sarà meglio dirsi e dire io vengo da una grande bellezza, che non io vengo da una grande tragedia. Pensare positivo, lo dicono, lo raccomandano tutti. E invece no, no, perché gli esseri rimasti vivono dentro la loro bellezza, come se fossero bendati, resi ciechi dalla loro ossessione. Hai la sensazione, chissà, magari sbagliata, che quasi non la guardino, non la vedano. E io mi interrogo, forse nel dichiarare questo bisogno di bellezza, io mi pongo come privilegiata. La vita mi ha concesso il lusso di vederla, di volerla la bellezza, ma non la voglio solo per me, la voglio per questa terra condannata da sempre e mi piacerebbe che non fosse per sempre, a un unico aggettivo, povera. Povera un tempo di risorse e di denaro,
Da 50 anni a questa parte, povera della sua gente, della sua storia, della sua identità. Oggi ti direbbe anche povera d'immagine. È brutto, ma rende l'idea. Che la forza sia con te. E la forza dell'Istria, lo so, ne sono certa, è nella sua bellezza. Attraversi il golfo di Venezia, agile vai avanti anche solo per inerzia, portami veloce sulla costa polesana, corri più in fretta come una volpe verso la tana, e tu signora bella non sarai più sola, danzeremo insieme nell'arena di Pola. Ascolta in silenzio la voce delle onde, ti porterà sicura verità profonde, perché in Istria non ti sembri strano, anche le pietre parlano italiano, anche le pietre parlano italiano. Siamo nel Quarnaro e sempre più vicini, solo ci circonda la danza dei delfini, e poi arme in veglia ci guardano passare, anche dopo 50 anni non si può dimenticare,